Eh eh, il cuore va avanti, noi avanti, concreti, tenenti energia, ma intanti, dove andiamo? Rock energia, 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 oltaci via, da virgoletta una magia, abbiamo avanti, noi avanti coerenti, tenenti energia, rabbia tra i denti, la tratta nere, intanti, dove andrai, dove tratterrai le tue energie belle? Ehi laii, l'hai, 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 ehi, ehi, dove vai? Cosa vai? È il momento, tenero avanti, di evolvere, di non perdere, momentanez 1945, allora dove, torta vai? E come mai? Dove andremo? Lenni? Qua, e, avanti! Noi, noi dovremmo, eliminarlo, caccellarlo, Se tu farlo, sapontarlo, e noi potente energia tra i temi Ehi, ehi, a dove vai? Energia Rock, ci porterai via dai problemi Energia Rock, Energia Rock, Energia Rock, Energia Energia Rock, Energia Rock